possiamo vedere altri esempi riguardo alla ignoranza spirituale, che non soltanto questa ignoranza spirituale riguarda a Dio, riguarda alle profezie bibliche, riguarda al Messia. Però tutta questa ignoranza, di acuerdo alla storia biblica, era qualcosa volontaria dell'uomo, iniziando dal popolo di Dio. Così possiamo vedere, cari miei, come il profeta Zaccaria, capitolo 7, versetto 11. Pensate come parla il profeta. Ma essi rifiutarono di fare attenzione, opposero una spalla ribelle e si tapparono gli orecchi per non udire. Versetto 12. Resero il loro cuore duro come il diamante, per non ascoltare la legge e le parole che il Signore degli eserciti rivolgeva loro per mezzo del suo spirito, per mezzo dei profeti del passato. Perciò fu grande indignazione da parte del Signore degli eserciti. Era un atteggiamento, una condotta continua. Non soltanto il profeta Geremia, non soltanto il profeta Isaia, altri profeti, quando sta per finire l'Antico Testamento, il profeta Zaccaria dice: questo è il vostro atteggiamento. Vuol dire che non aveva in loro, non prendevano cura di conoscere Dio. Tu stai prendendo cura di conoscere Dio? Salmi capitolo 50, versetto 21, iniziamo a leggerle. Oggi inizieremo a vedere, fino adesso abbiamo visto i benefici che ci portano in avere quella conoscenza di Dio. Oggi inizieremo a vedere invece il pericolo dell'ignoranza che riguarda a Dio. Perché è molto pericoloso e vedremo per la parola di Dio le conseguenze dell'ignoranza. Perché quando l'uomo ignora a Dio, non si interessa per conoscerlo, le conseguenze, secondo la Bibbia, sono eterne. Leggiamo il versetto 21, Salmi 50, 21. Hai fatto queste cose e io ho taciuto, e tu hai pensato che io fossi come te. Ma io ti riprenderò e ti metterò tutto davanti agli occhi. Potete sedervi. In assenza di un'autentica conoscenza di Dio, l'uomo produce Dio alla sua propria immagine. Che triste. Per questo è che Dio le dice: tu hai pensato che io fossi come te? Perché dove era l'errore del popolo di Israele? Qual era la concezione che loro avevano di Dio? E che loro avevano rifatto a Dio all'immagine dell'uomo. Pensavano male, avevano deformato, degradato la concezione di chi è Dio. Era un popolo che Dio se ne aveva rivelato tante volte, che le aveva mostrato la sua potenza, la sua grazia, il suo perdono, la sua misericordia. Però continuavano loro a vivere di un modo senza avere quella voglia e quell'interesse di conoscere Dio. Come conseguenza, loro vanno a ricevere un giudizio da parte da Dio. Il fatto è che, cari miei, secondo la parola di Dio,
se noi leggiamo nel contesto, dal versetto 16, ma Dio dice all'empio, parlando del suo popolo, perché vai elecandando le mie leggi, elecando le mie leggi e hai sempre sulla labbra il mio patto. Vuole dire che loro non erano ignoranti, avevano nella bocca la legge del Signore, il patto, ma come le trattavano? Come un formalismo, per loro era un formalismo, niente altro, perché il versetto 17 dice, ma tu che detesti la disciplina, no, quello non le piaceva. Quando Dio le correggeva, quando Dio le disciplinava, vuole dire che loro erano dispregiatori della disciplina. E ti getti dietro alle spalle le mie parole. Dove? Dove le gettavano? E ti getti dietro alle spalle le mie parole. Se vedi un ladro, ti diletti della sua compagnia e ti fai compagno delle adulteri. Terribile, cari miei. Versetto 19. Abbandoni la tua bocca al male e la tua lingua trama inganni. Ti siedi e parli contro tuo fratello. Diffami il figlio della tua madre. E nel contesto vediamo che Dio era consapevole del modo di comportarsi, di vivere di loro. E allora dice, hai fatto queste cose. E io, come è stato Dio? Asciutto, non ha detto niente, è il silenzio di Dio. Vuole dire che Dio, perché Dio le aveva dato i comandamenti, se li aveva rivelato a loro, ma per loro non aveva nessun valore, sembra che Dio non aveva nessun valore nella sua vita. E il fatto è che dove è il peligro? Il peligro si trova qua, soltanto sentitemi cari miei. Il peligro si trova è che loro avevano una ignoranza spirituale, ma volontariamente, perché Dio se l'aveva rivelato a loro. Vedi cosa dice Giove 21:14, soltanto sentitemi. Eppure dicevano a Dio, ritirati da noi. Come? Ritirati da noi. Noi non ci curiamo di conoscerti, di conoscere le tue vie. Vuole dire che è una ignoranza volontaria. E così possiamo vedere esempio della parola di Dio quando i profeti parlavano al popolo di Dio e loro rifiutavano le parole dei profeti. Geremia, capitolo 4, versetto 22. E il profeta parla così: veramente il mio popolo è stolto. Dio le sta dicendo al profeta, tu devi dirle a loro queste parole. E il profeta inizia a dire come Dio parla riguardo al suo popolo. E dice, veramente il mio popolo è stolto, non mi conosce, sono figli insensati, non hanno intelligenza, sono saggi per fare il male, ma il bene non lo sanno fare. Vuole dire che se loro avevano arrivato a un comportamento così empio, come abbiamo letto nel Salmo 50, non era soltanto per ignoranza di che non avevano una conoscenza, contavano con i comandamenti, avevano visto il potere, la misericordia, la grazia di Dio, ma non le interessava. Per questo continua a dire il profeta Geremia, capitolo 8, versetto 7, anche la va a prendere come esempio l'animale, quello della natura. Dice, anche la cicogna conosce nel cielo le sue stagioni, la tortora, la rondine
e la gru osservano i tempi quando devono venire, ma il mio popolo non conosce quello che il Signore ha ordinato. Che vergogna, no? Vuol dire che la natura obbedisce a Dio, anche gli animali, ma l'uomo non vuole obbedire a Dio. Terribile. E come non vuole conoscerlo, non vuole obbedirlo, non le interessa, carece, le manca una conoscenza chiara di chi è Dio. E inizia a giudicarlo e a contendere con Dio pensando che Dio è uguale all'uomo. Non è così, cari miei. Possiamo vedere altri esempi riguardo all'ignoranza spirituale, che non soltanto questa ignoranza spirituale riguarda a Dio, riguarda alle profezie bibliche, riguarda al Messia, però tutta questa ignoranza, di acuerdo alla storia biblica, era qualcosa volontaria nell'uomo, iniziando dal popolo di Dio. Così possiamo vedere, cari miei, come il profeta Zaccaria, capitolo 7, versetto 11. Pensate come parla il profeta. Ma essi rifiutarono di fare attenzione, opposero una spalla ribelle e si tapparono gli orecchi per non udire. Versetto 12. Resero il loro cuore duro come il diamante, per non ascoltare la legge e le parole che il Signore degli eserciti rivolgeva loro per mezzo del suo spirito, per mezzo dei profeti del passato. Perciò fu grande indignazione da parte del Signore degli eserciti. Era un atteggiamento, una condotta continua. Non soltanto il profeta Geremia, non soltanto il profeta Isaia, altri profeti, quando sta per finire l'Antico Testamento, il profeta Zaccaria dice: questo è il vostro atteggiamento. Vuol dire che non aveva in loro, non prendevano cura di conoscere Dio. Tu stai prendendo cura di conoscere Dio? Vuol dire hai responsabilità verso Dio. Questo è importante. Per quello, quando apparve nel mondo, Gesù Cristo, il Figlio di Dio, si trova con un popolo, con il suo popolo che non lo riceve. E in Matteo capitolo 13, versetto 15, perché il cuore di questo popolo si è fatto insensibile. Queste sono, come per dire, un'evidenza, come io so che una persona non le sta interessando conoscere a Dio, è che è una persona insensibile alla volontà di Dio, alla voce di Dio, al volere di Dio. Per quello non ha l'interesse, perché una delle conseguenze è la insensibilità. Non si involucra, non si compromette, non prende impegno con Dio, con la Chiesa, con tutto quello che riguarda al volere di Dio. E dice così: sono diventati duri di orecchi. Un'altra evidenza. Non sanno sentire la voce del Signore. E hanno chiuso gli occhi affinché non vedano con gli occhi e non udano con gli orecchi, non comprendano con il cuore e non si convertono. Questa è un'evidenza chiara. Stiamo parlando che quando Gesù arriva al mondo trova il suo popolo ancora ignorante. Per quello non lo hanno riconosciuto. E io non li guarisca, vuol dire non le salve. Terribile, cari miei. Questo riguarda che loro non avevano concepito una conoscenza chiara di chi è Dio.
Quando Gesù arriva al mondo si trova con un popolo così, che non lo conosceva. Per quello non hanno riconosciuto a Cristo come il Messia. Però il fatto è che non soltanto questa ignoranza riguarda al suo popolo di Israele, riguarda al mondo intero. Un altro esempio per quello, quando Giovanni 1,10 il Signore parla, dice: Egli era nel mondo e il mondo fu fatto per mezzo di Lui, ma il mondo non lo ha conosciuto. Riguarda tutti, cari miei. Dio stesso è venuto al mondo, si è rivelato al mondo, si è rivelato alla Chiesa, si è rivelato al suo popolo, ma nessuno ha voluto riconoscerlo. Non ha avuto il volere nel suo cuore di conoscerlo. Per questo è importante, cari miei, che noi come Chiesa, il maggiore impegno che dobbiamo avere nella vita è avere quell'interesse di conoscere Dio. Chi è Dio per te? Lo stai conoscendo? Ti stai comportando come Dio vuole? Perché chi veramente lo sta conoscendo al Signore cambia il suo modo di vivere, la sua condotta, il suo parlare, come abbiamo letto nel Salmo 50. Per questo, quando anche si trova con i discepoli, trova la stessa risposta. 3 anni camminando con i discepoli e ancora non capivano chi era Gesù. Non soltanto il mondo. Vi voglio leggere a Giovanni capitolo 14, versetto 9. Gesù le dice, quando Felipe le chiede: mostraci al Padre. Gesù le dice: da tanto tempo sono con voi e tu non mi hai conosciuto, Filippo? Chi ha visto me ha visto il Padre. Come mai tu dici: mostraci il Padre? Terribile, eh? E questo è il grande problema dell'umanità. Anche dentro della Chiesa non conosciamo Dio. Ci manca tanto di conoscerlo. E è pericoloso vivere in questa ignoranza. Per questo il profeta Osea ha detto nel capitolo 4, versetto 6: il mio popolo perisce per mancanza di quale conoscenza? Di Dio. Di Dio. Quando arriva al libro dei Romani, il capitolo 10, versetto 3, l'apostolo Paolo dice così: perché ignorando la giustizia di Dio e cercando di stabilire la propria giustizia, non si sono sottomessi alla giustizia di Dio. E che vogliamo cambiare. E questo è il grande problema, cari miei. Nessuno di noi un giorno si potrà presentare davanti a Dio con la sua propria giustizia. Dobbiamo vivere in questa vita, essere sottomessi al volere di Dio, alla volontà di Dio, per conoscere Dio, per conoscere la sua giustizia. Perché soltanto la giustizia di Dio ci potrà presentare giusti davanti a Dio. Parlando la Bibbia all'uomo che non conosce a Dio, parlando dell'uomo che non ha avuto un incontro con Dio, che continua a ignorarlo a Dio, Efesini 4:18 parla che loro vivono con la intelligenza ottenebrata, estranei alla vita di Dio, estranei. A motivo di che cosa? Della loro ignoranza che è in loro, a motivo dell'indurimento del loro cuore. Il problema sempre è qui, sempre il corazón, il cuore. Cari miei, sta parlando di una cecità spirituale. Vuole dire che, per questo che dice qui, che loro vivono con una mente così, come nel buio totale.
E con questo voglio finire. Al libro di Atti, capitolo 17, versetto 23, quando l'Apostolo Paolo si trova e dice così: poiché passando e osservando gli oggetti del vostro culto, ho trovato anche un altare sul quale era scritto al Dio sconosciuto. Come? Orbene, ciò che voi adorate senza conoscerlo, io vi lo annunzio. Facciamoci una domanda. Possiamo adorare a un Dio che non lo conosciamo? Ma questo stava accadendo e continua a accadere. E l'Apostolo Paolo dice: ma voi state adorando a un Dio sconosciuto. Sapete, questa ignoranza continua a vedersi giorno dopo giorno. La gente pensa che adora Dio perché ha creduto una bugia. Pensate che i musulmani veramente adorano Dio? Pensate che i mormoni veramente adorano Dio? Pensate che i testimoni di Geova veramente adorano Dio? Pensate che tante religioni del mondo veramente adorano Dio? No! Perché tu non puoi adorare a Dio senza conoscerlo, senza avere una conoscenza vera di chi è Dio. E questa è una bugia. Sapete, la bugia ha fatto diventare l'uomo cieco, senza riuscire a vedere la luce della verità. La parola di Dio parla riguardo a questa ignoranza. Parecchi. Non possiamo andare a studiare in profondità tutte queste ignoranze che sono soltanto bugie. Questa è una bugia nell'uomo. Pensa che Dio è uguale a lui e lo ha rifatto a Dio alla sua immagine. Questa è una bugia, cari miei. L'altra bugia è pensare che stai adorando a Dio quando non lo stai adorando senza conoscerlo. E questo lo vedremo settimana prossima. La falsa adorazione a Dio. Padre Santo, possiamo continuare a dare molti esempi ancora.